Alto tempio secolare, glorie parmi l'inocente, siamo accorsi ad implorare il materno tuo favore. O Maria, Madre Santa, todo il popolo sulla mano, sei salvezza, noce guida, nostra spenni nostra buona. Sei salvezza, noce guida, nostra spenni nostra buona. O confronto della città, di ogni grazia dispensiera, col tuo manto e ripianto, di vigente del dolore. O Maria, Madre Santa, tutto il popolo sulla mano, sei salvezza, noce guida, nostra spenni nostra buona. sei salvezza, noce guida, nostra spenni nostra buona. Cari fratelli e sorelle, con la preghiera del rosario di questa sera, desideriamo rispondere alla richiesta di Papa Francesco di elevare quest'anno una sinfonia di preghiera per trattare le grazie spirituali del Giubileo della speranza e invocare il dono della pace per le nazioni provate dalla guerra. A questo appello hanno risposto le confraternite del mondo e dell'ordine dominicano. Anche noi ci uniamo al World Rosary Day, che è iniziato alle 19 della Nazione Maori e verrà pregato alla stessa ora locale in 70 nazioni del mondo, concludendosi nella Nuova Caledonia. A Maria, salus popoli romani, chiediamo con forza di stendere il suo manto su coloro che soffrono. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, che mi aiuto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Figlio e allo Spirito Santo. Amo. Primo mistero della gioia. L'Angelo annuncia a Maria la nascita di Gesù. Padre nostro, che sei nei Cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo, così in terra. Grazie oggi il nostro pane quotidiano, e rimette a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri venditori, e non abbandonaci la Tua tentazione, ma non li versi da noi. Ave o Maria piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Ave o Maria piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Ave o Maria piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Ave o Maria piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave o Maria piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave o Maria piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave o Maria piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave o Maria piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave o Maria piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave o Maria piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Ave o Maria piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amén. O Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della Tua misericordia. amén. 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 Padre nostro, che sei nei Cieli, sia santificato il Tuo nome. Venga il Tuo Regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo ai nostri debitori, e non avronarci la tentazione, ma mi raccina il pane. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo Seno, Gesù. Ave o Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo Seno, Gesù. Ave o Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Glorie al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora e sempre, nei secoli, nei secoli, amore. O Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose, della Tua misericordia. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Terzo mistero. Gesù, il Figlio di Dio, nasce dalla Vergine Maria. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci tutti il nostro pane quotidiano, e rimette a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alle tempestazioni, ma liberarci da noi. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, amare di Dio, rega per noi, peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, amare di Dio, adesso è l'ora della nostra morte. amore, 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 amore. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è il Signore è il tuo seno, Gesù. Santa Maria, amare di Dio, rega per noi, peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. amore, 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 amore. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, amare di Dio, rega per noi, peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amore, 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 amore. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è il tuo seno, Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie, e benedetto è il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli, nei secoli. Amo. O Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della Tua misericordia. Ave, ave, ave Maria, Ave, ave, ave Maria. Quarto mistero. Maria e Giuseppe presentano Gesù al Tempio. Padre nostro, che sei nei Cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo Regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo, così in terra. Dall'Aggiorno, il nostro pane quotidiano, e rimettiamo i nostri debiti, come anche noi rimettiamo i nostri debitori, e non abbonarci alla tentazione e a liberarci dal male. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Glorio al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora e sempre, nei secoli, nei secoli, ame. O Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose, della Tua misericordia. e l'ora della Tua misericordia. Ave, ave, ave Maria, quinto mistero. Maria e Giuseppe ritrovano Gesù nel Tempio, fra i Dottori. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo, così in terra. Grazie a tutti i nostri Pagliari, a tutti i nostri Pagliari, e ripeteremo i nostri detti, come anche noi ripetiamo i nostri detti, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberci la mano. Ave, o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Ave, o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Ave, o Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amo. Ave, o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amo. Ave, o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amo. Ave, o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amo. Ave, o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amo. Ave, o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amo. Ave, o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amo. Ave, o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amo. Ave, o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amo. Ave, o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amo. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora è sempre, nei secoli, nei secoli, Amo. O Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose, della Tua misericordia. Amo. Ave, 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 Maria, ave, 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 salve, Grazie a tutti. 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 Signore pietà. Signore pietà. Cristo pietà. Signore pietà. Signore pietà. Cristo ascoltaci. Cristo ascoltaci. Cristo esaudiscici. Padre del Cielo che sei Dio. Amore pietà. Amore pietà di noi. Amore pietà di noi. Amore pietà di noi. Amore pietà di Dio. Amore pietà di Dio. Amore pietà di Dio. Amore pietà di Dio. Santa Vergine delle Vergini. Amore pietà di Dio. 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 La speranza prega per noi, Madre Purissima, prega per noi, Salus Populi Romani, prega per noi, Madre Castissima, prega per noi, Madre sempre Vergine, prega per noi, Madre Immacolata, prega per noi, Salus Populi Romani, prega per noi, Madre degna d'amore, prega per noi, Madre ammirabile, prega per noi, Madre del Buon Consiglio, prega per noi, Salus Populi Romani, prega per noi, Madre del Creatore, prega per noi, Madre del Salvatore, prega per noi, Vergine Prudente, prega per noi, Salus Populi Romani, prega per noi, Vergine degna di onore, prega per noi, Vergine degna di onore, prega per noi, Vergine potente, prega per noi, Salus Populi Romani, prega per noi,ффono alto,